Per quanto My War sia una bellissima sigla e per quanto Sasageyo è stata la colonna sonora dei miei 18 anni La prima sigla di Attack on Titan è imbattibile La prima sigla di Attack on Titan è imbattibile La prima sigla di Attack on Titan è imbattibile La prima sigla di Attack on Titan è imbattibile